andiamo avanti allora se io ho un verde meglio e aggiungo più giallo avrò un giallo verde vedete se metto ancora giallo avrò un giallo verde molto più chiaro se aggiungiamo un po di bianco ancora molto chiaro però se voglio avere un blu verde dovrei aggiungere il blu al verde e avremo così un blu verde vedete e così via quando diciamo giallo verde vuol dire che c'è una maggiore quantità di giallo e minore di blu se diciamo un blu verde vuol dire che c'è una maggiore quantità di blu e meno di giallo e questo vale chiaramente per tutti gli altri colori grazie a tutti grazie a tutti